Allora, il problema, caro consigliere De Prete, probabilmente potrebbe anche essere giusto, come tu dici, che l'hanno previsto per il Presidente, ma nel riequilibrio di bilancio, al capitolo, adesso non ricordo come si chiama, dovrebbe essere il 418-36, una cosa del genere, se ricordo bene, c'è scritto assolutamente, ed era una voce, il riequilibrio è pubblicato e se lo possono andare a leggere, sindaco e amministrazione, che significa sindaco e giunta, aumento negli ultimi sei mesi del 2016 di 29.000 euro. Il che significa che da quanto mi riguarda l'italiano è quello, se poi ci fosse stata una relazione da parte dell'assessore che si è limitata a leggere tecnicamente la delibera, ma non ci ha dato nessuna spiegazione, probabilmente io non rimanevo nella mia ignoranza e dentro c'è. Siccome io ho fatto presente che stanno facendo una marea di stupidaggini, e quindi anche questa potrebbe essere una stupidaggine, ma siccome io non so leggere e scrivere e ho un segretario comunale che è capace in gamba a fare tutto, vuol dire che doveva far notare all'assessore di dire che con la quota di 29.000 euro, siccome la maggioranza se l'è votata così semplice, noi non abbiamo votato, loro sì, potrebbe significare quello. Chiaro, il segretario faceva ammettere all'assessore al bilancio che è preparata, ma non ce ne siamo ancora accorti perché non ha fatto nessuna relazione, faceva questo. E sai, io più calmo di questo, purtroppo non posso essere. Se voi continuate a fare stupidaggini, scusami, la colpa non è mia, ve lo devo far notare. Se leggete la delibera che avete scritto, perché quando si fa la delibera, è vero che la scrive un dipendente comunale, ma c'è un dirigente che dovrebbe rileggersela. Quando voi la portate in consiglio, ci vorrebbe qualcuno che la legge. Se voi andate a leggere la delibera, ci stanno scritto una marea di stupidaggini. Leggetela e spingo i consiglieri di maggioranza a contraddirmi se sta scritta bene o no. Quindi ve lo devo far notare per forza queste cose. Allora, grazie consigliere Salvo. Casalo, così da Salvo,